Noi vendiamo, noi vendiamo film sporchi in un momento storico in cui la crisi e la tecnologia hanno condotto il film sporco sulla via di un'inesorabile caduta morale e fisica, noi. Ogni tre acquisti la femmina in omaggio. La Polacca Titolo originale, La Polacca, durata, 163, produzione, Vietri sul mare, anno, 2004, produttore, Palinuro Film. Trama, uomo rudio e affascinante, arso dal sole d'agosto, passa la giornata giù al bar e si spaccia per Gino Santercole. Femmina Polacca sciacqua bicchieri al bar, si innamora perdutamente di lui. Nel mentre pulisce il tavolino, lui la fissa e le fa. Me la vai a fare la spesa? Postierda. La femmina va a fare la spesa, pulisce le scale, fa piatto tipico, poi fanno quello che devono fare per 63 minuti in Panavision. Nell'ultima scena, l'uomo giù al bar canta a karaoke una carezza in un pugno. Premi, ucola di fierro al protagonista maschile. Contenuti speciali, Red Ron intervista il vero Gino Santercole. Interessa l'articolo? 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 Grazie.